In te, Signore, mi sono richifugiato, mai sarò deroso. Per la tua giustizia salva di, porce a me l'orecchio, vieni presto a liberarmi. Sì, sia per me la rupe che mi accoglie, la cittadinità che mi salva, tu sei la mia roccia, è il mio barbardo, pari il tuo nome, dirigi i passi, scioglimi dal raggio che mi hanno preso. Tu sei la mia defesa, mi affido le tue mani, tu mi riscatti, Signore, di obbedere.